ti riempia di regali, che frequenti intellettuali e con le prestazioni sessuali pare almeno a quelle di un martello pneumatico, simpatico, bello come un modello, raffinato magari, col di intelligente cosa vuoi di più? E questo solamente perché giustamente solo tu sei una figa esagerata, sei da capogiro, sei un'esaltata ed è per questo che ti ammiro. Ehi, un portento all'università e gira voce che ti sei scopata a tutti gli assistenti della facoltà, ma tu manco li senti, tanto gli amici lo sanno che è merito del décolleté, di qualche situazione a tre e di approfondimenti vari, cari miei. Alle feste per lei si scatenano tempeste ormonali, potrei portarla in giro ma che gusto ci sarebbe, lo sai che oramai ne ha visti come nessuno mai, si direbbe una che la dà senza troppe storie ma soltanto a chi sta bene in vista. La vedi tra le troie, è proprio lei la capolista, baby. Sono fatto. Dove sei? Eccolo, dove sei? Pronto? Ti sto venendo a prendere. Hai preparato i miei 5 milioni? Ah, non ce l'hai? Allora ti sparo nelle palle, brutto figlio di puttana. Vengo a beccare a casa tua, bastardo di merda. Ok, scendo col primo aereo a Vienna, vengo da te. Zodi, prendi il ferro. Di, prendi la macchina, andiamo. Figlio di puttana, ci vediamo fra un quarto d'ora sotto casa tua. Ti devo sparare nelle palle, bastardo di merda. E poi mi scoprirò tua sorella. Brutto figlio di puttana, ne vorrei riscuotere a lei 5 milioni. Ti devo dare 5 milioni di botte. Ti devo spappolare la figa come fosse una cozza. Bastardo di merda. Ti saluto. Ciao. Ti sparo nelle palle, brutto figlio di puttana. Boom. Boom.